Elio Di Bella interviene sul lavoro del Parco Letterario ad Agrigento. Ecco, quali sono le ragioni del suo intervento e le motivazioni? In vista del 2025 noi abbiamo una realtà importantissima, istituita nel 1999 dal Comune di Agrigento, il Comune di Porto Empedocle, la Regione Siciliana e l'ex provincia regionale, e cioè il Parco Letterario dedicato a Luigi Pirandello. Ovunque i parchi letterari esistono, diventano un volano importante per il turismo locale, ma da 25 anni ad Agrigento questa realtà invece non è stata valorizzata come invece dovrebbe. Ho sollevato quindi questa questione con la speranza che chi di dovere cominci a fare qualcosa in vista appunto del 2025, per far diventare finalmente una realtà viva, non solo sulla carta, il nostro parco letterario. Io intanto do atto all'assessore comunale Costantino Ciulla, che ha rotto il silenzio sulla questione oggi sul Giornale di Sicilia, dicendoci appunto che farà il massimo affinché il parco finalmente venga finanziato come dovrebbe, i programmi vengano approvati e tutto quello che insomma prevede il decreto regionale del 1999 si realizzi. Ma adesso attendiamo le risposte anche delle altre realtà. Il sindaco di Porto Empedocle, la regione siciliana, il commissario del libero consorzio, cosa vogliono fare? Sono i soggetti che hanno istituito questo parco. L'ultima cosa che chiedo è: dovrebbero riunire una sorta di collegio di revisione per approvare programmi e finanziarli. Che si faccia questo è tutto quello che è necessario perché il nostro parco diventi una realtà. Nonostante ciò il parco ha lavorato in questi anni con tantissime difficoltà, tra l'ultimo anche il rischio del taglio della luce, perché il comune e gli enti preposti che hanno costituito il parco non corrispondono finanziariamente quanto dovuto. L'associazione che è stata chiamata attraverso questo decreto del 1999 a presentare i programmi e a realizzarli si è data da fare, ma attraverso il patrocinio gratuito degli enti che invece avrebbero dovuto finanziare quelle iniziative. E dunque ciò è assurdo, è stata a quanto pare probabilmente è stata lasciata e abbandonata a se stessa. Questo chiediamo agli enti. Avrebbero dovuto mettere in bilancio addirittura un apposito capitolo per finanziare le attività e le iniziative. Invece di tutto questo sembra che riguardi soltanto l'associazione Il Caos e non riguardi i nostri amministratori. Mi chiedo a questo punto cosa intendono fare anche per esempio i nostri deputati nazionali e regionali. Solleciteranno o no le istituzioni a promuovere il parco?